Your way to beautiful girl, that's why it'll never work, you'll have me suicidal, suicidal when you say it's over, damn all these beautiful... Si chiamano Italo e Dante, sono due fratelli con un'unica passione, la natura, i campi e i frutti che regala. Regalare è forse il termine più poetico, ma non quello più corretto, perché il lavoro per Italo e Dante comincia alle 4 del mattino e finisce quando il buio diventa padrone dei campi. Si è Moro Dengo Saiano, l'azienda Valenti, iniziata dal papalino nel 1965 e portata avanti dai figli, divenuti titolari nel 2001. Hanno iniziato nel 1965 il papacolo con i zii, dal 2001 siamo entrati noi due fratelli a lavorare i terreni e portare avanti la tradizione dell'azienda agricola. 15 ettari fra frutteti e vigneti dislocati in Franciacorta, niente pesticidi sulla verdura, lotta integrata su tutto il resto. Alla qualità, prezzo giusto e in più la nostra frutta non viene trattata con insetticidi, ma abbiamo una lotta biologica fatta dalla provincia di Brescia che dobbiamo restare dentro nei parametri alla quale loro ci danno da fare. E se la verdura è quella, invece, senza il pesticidi, non usiamo mai niente, un po' più naturale come la mettiamo giù e la raccogliamo. L'azienda Agricola Valenti vende al dettaglio anche marmellate e succhi di frutta, si trova in via Pavoni 1F a Rodengo Saiano o ai mercati di Rovato e Salemanasino. Raccogliamo tutti i giorni, vendiamo tutti i giorni, il punto vendita è a Rodengo Saiano, uno in più facciamo due mercati settimanali, uno è a Rovato e l'altro è a Salemanasino. Conviene comprare perché la raccogliamo e la rivendiamo noi e basta, non c'è nessun passaggio di intermediari, di niente. Grazie a tutti i giorni, ho fatto un po' più grande, ho fatto un po' più grande, ho fatto un po' più grande, ho fatto un po' più grande. Grazie a tutti i giorni, ho fatto un po' più grande, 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 ho fatto un po' I, the woman and the man, we wanted a union Oh, the union of the woman, the woman and the man Of my request, you take me in, in that tenderness I am floating away, no certainty Nothing to rely on Holding still Per maggiori informazioni, contattate lo 030 61 11 85 They only wanna do your dirt, they don't have you suicidal, suicidal When they say it's over Now we're forcing and now we're fighting Please tell me why I'm feeling slighted And I don't know how to make it better Make it better You're dating other guys, you're telling me lies Oh, I can't believe what I'm saying with my eyes Cause I'm losing my mind And I don't think it's clever Think it's clever All right, all right, all right, all right, they don't have you I'll be alone Hands up Okay przep Grazie a tutti